scritta da Enzo Gragnaniello per ricordare e raccontare Roberto Murolo. Si intitola Cantava ed è il brano che Angelica Sepe, allieva dell'artista napoletano che in questi giorni avrebbe compiuto 100 anni, ha scelto per cominciare la serata in omaggio al maestro. Un evento di beneficenza al Teatro Quirino di Roma per rivivere le emozioni che solo Murolo con la sua chitarra sapeva trasmettere. Caro Robertino, noi ti dedichiamo Reginella. Te si fatta una vesta scullata, no capielle coi nastri. Lo spettacolo Cantava a Cuttè, scritto e diretto da Paolo Logli, è un armonico insieme di melodie, immagini, prosa, danza e canto che fanno di Napoli il luogo più sorprendente del mondo. O francese, a così. Abbiamo voluto parlare prima ancora che di lui, di Napoli come proprio un giacimento di energia umana, di energia culturale, di energia musicale. E abbiamo voluto andare sull'onda di queste migliaia di suggestioni musicali che vanno a raccogliersi in una città come Napoli e si mescolano a creare qualcos'altro. Maestro Murolo rappresenta la Napoli elegante, rappresenta la vera canzone napoletana, cantata senza volgarità, cantata come se fossero le canzoni degli standard americani. Noi per recitare l'ultima scena. Lui mi stimava molto, penso che sono stata l'unica donna che l'ha seguito fino al 91-92, io ero sempre con lui, quasi 20 anni, non sono stati pochi, scarsi 20 anni. E quindi questo incontro è stato bellissimo per me, tutte le cose insomma, che mi ha fatto vedere le foto, le immagini dei libri, le dediche, e questa cosa la sanno in pochi. Ma è una cosa documentata. Lui ha scritto una canzone per me, che io non canto perché è una canzone molto viziosa, si intitola Zuccariello, perché mi prendeva in giro. La musica era del mio maestro, poi Ottavio Carotenuto, grande maestro salernitano, e scrisse il testo Murolo di questa canzone e mi sfotteva perché era uno sfottò. Il titolo dello spettacolo è anche il nome dell'album di Angelica Sepe, in uscita il 24 gennaio. Il CD, prodotto da Antonio Rospini su etichetta discografica RVM, raccoglie 16 canzoni fra le più care al maestro, da Tu sii una cosa grande a O sole mio. Si avesse fatta l'hai fatta a me, siamo da vessa io può sapere perché. Occhi in coppa sta terra, femmina come te, non c'hanno sta panomma, onesta come me. Femmina, tu sei una mala femmina. Poi Roberto Murolo era figlio del grande Ernesto Murolo, che ha scritto le più belle canzoni. Io la prima volta che sono andata a casa sua, perché il primo incontro è stato a casa mia a Salerno, e poi il secondo lui mi ha invitato, dopo che mi ha sentita cantare, e dice vieni a Napoli, così, perché io vivevo a Salerno allora con i miei genitori, vieni che ti faccio vedere delle cose. E sono andata. La prima cosa mi ha fatto vedere questo divano tutto consumato, tutto rotto, tutto brutto. Dice, ma lo sai perché? Non ti spaventare. Dice, io non lo tolgo questo divano, perché si sono seduti i più grandi compositori della musica napoletana. Ed è stato carino. Siediti anche tu, mi ha detto. La voce di Angelica Sepe è magia e passione, è arte, proprio come la intendeva Roberto Murolo, ed è stata una festa dedicata all'arte, all'amore per Napoli e per uno dei suoi figli prediletti, la serata al Teatro Quirino. L'evento, organizzato da Franco Cavallaro a favore della Fondazione Cuore Immacolato di Maria per la costruzione di un hospice, per ora resta un momento unico, ma quella Napoli vista sul palco, quella Napoli che si dona senza condizioni, che non nasconde i suoi difetti e che sa valorizzare con garbo i suoi pregi, meriterebbe di poter essere apprezzata ancora e ancora.
crescendo con pena e con sudore, una pentacata mamma l'ha spazzata e tutte in fronte cagnano colore.